Buonasera. Eu vou falar em português só para não desempregar ele. Quindi parlerò in portoghese soltanto per non lasciarmi senza lavoro. Quando é algo muito não elevado, eles entendem logo, nem precisa de tradução. Non elevato? Uma brincadeira dessa não é lá muito elevada. Ok. Quando si tratta di uno scherzo, qualcosa di non molto elevato, capite anche senza la traduzione. Ok. Está bem aqui? Perfetto, grazie. Ok. Obrigado. É muito bom estarmos aqui em Padova. É muito bom estarmos com vocês e é muito bom participar das atividades espirituais que acontecem quando nós estamos por aqui. È molto bello essere qui a Padova, è molto bello stare qua con tutti voi ed è molto bello anche partecipare quando le attività spirituali avvengono. Tratar deste tema é algo de utilidade pública. Parlare di questo tema è un qualcosa di utilità pubblica, Ou seja, serve para todas as pessoas, ossia serve per tutte le persone, seja espírita ou não, siano spiritiste o no, seja materialista ou espiritualista, siano materialiste o spiritualiste, e de todas as idades. e di tutte le età, Porque todos nós trocamos energias o tempo todo. perché tutti noi scambiamo energia sempre E algumas pessoas acabam sofrendo muito com isto. e alcune persone finiscono con il soffrire molto a causa di questo. Isto pode acontecer, inclusive com quem não acredita nem nas possibilidades espirituais. Questo può succedere anche a chi non crede nemmeno alle possibilità spirituali. Vou dar alguns exemplos. Adesso farò alcuni esempi. Massoterapeutas atendendo pessoas que ficam mal depois. Massoterapeuti che trattano diverse persone e alla fine dei trattamenti stanno male. Odontólogos que atendendo seus pacientes também vivem situações de mal-estar. Odontotecnici che mentre trattano i loro pazienti a loro volta soffrono situazioni di malessere. Psicólogos que vivem as mesmas situações. Psicologi che vivono le stesse situazioni. Enfermeiros e médicos. Infermieri e medici, Professores. professori. Ou seja, qualquer pessoa em qualquer lugar pode ser afetada pelas energias do ambiente e das pessoas. Ossia, qualsiasi persona in qualsiasi luogo può essere colpita dall'energia del luogo o delle persone che lì si trovano. Como também podemos ser nós quem afeta os outros. A nostra volta possiamo essere noi a colpire, a intaccare gli altri. Se não estivermos bem, nós podemos sim passar essa energia para o outro e o outro sentir o mal-estar que estamos sentindo. Se non stiamo bene, possiamo passare questa energia a un altro e quell'altro può a sua volta star male a causa di questo passaggio della nostra energia verso di lui o lei. Algumas pessoas, inclusive, chegam a dizer: nossa, eu estou muito mal, conversei com você e fiquei bem. Aí sai melhor e nós ficamos mal. Ci sono persone che hanno detto all'indomani, adesso che ho parlato con te sto bene, sono arrivato qua che non stavo bene, se ne vanno che stanno appunto bene, ma lui però rimane lì e sta male. E aí, nós precisamos aprender a usar a torneira. E lì abbiamo bisogno di usare il rubinetto. Il rubinetto? Eu tinha certeza que ia gerar isso. Tinha certeza che? Que ia gerar isso. A dúvida. Era sicuro che avrebbe generato questi dubbi. Porque eu estou usando uma metáfora. Perché
che si sta servendo di una metafora. Com a torneira nós abrimos e fechamos. Cioè il rubinetto noi lo apriamo e lo chiudiamo. Com o nosso sistema energético, os centros de forças, nós podemos aprender a não trocar energias ou trocarmos quando quisermos. Con i nostri centri di forza, i nostri canali energetici, noi possiamo scegliere di scambiare energia o di bloccare e chiudere questo processo di scambio energetico. Querem saber como? Volete sapere come? No próximo ano eu conto. L'anno prossimo ve lo dirò. Aí não pode. Aí não pode. Aí Bom, e se quiser que eu explique detalhadamente, aí fica mais caro. allora, se volete che lo spieghi con più dettagli diventa un po' più costoso. Nós chamamos isto de educação fluídica. Noi definiamo tutto questo come educazione fluidica. Portanto, é possível e nós podemos. Pertanto è possibile e noi possiamo. E isto acontece de forma bem simples quando eu saio da sintonia, da frequência vibratória do outro. E questo avviene in modo molto semplice quando esco dalla sintonia dell'altro. E cada um tem seus mecanismos, uns com consciência, outros sem consciência. E ciascuno di noi ha i suoi meccanismi, alcuni con la consapevolezza, altri senza questa consapevolezza. E esta é uma questão que cada vez mais se trabalha, inclusive, no âmbito acadêmico. E questa è una questione che sempre di più si sta lavorando anche nell'ambito accademico o discutendo. Estamos vivendo essa experiência aqui agora graças ao projeto da Caravana da Esperança. Stiamo vivendo questa esperienza grazie al progetto della Carovana della Speranza, Que está vinculado ao Centro Espírita Porto da Esperança, che è vincolata al centro spiritista Porto da Esperanza, que fazemos na AFIA, Faculdade de Ciências Médicas de Itabuna, che facciamo presso la AFIA, Facoltà di Scienze Mediche di Itabuna, através do NUSE, Núcleo de Saúde e Espiritualidade. attraverso il NUSE, Nucleo di Salute e Spiritualità, Que estamos como coordenadores e também ministramos a disciplina de Saúde e Espiritualidade. che l'Indomar in questo NUSE ricopre il ruolo di coordinatore e insegna anche nel corso insomma, di salute e spiritualità. Porque os próprios materialistas podem não crer no Espírito nem em Deus, mas crer na energia, porque a energia é matéria, segundo Einstein. Perché gli stessi materialisti possono anche non credere né in Dio né negli spiriti, ma possono credere nell'energia, perché questo concetto insomma è stato dimostrato, espresso dallo stesso Einstein. E vivem em situações de mal-estar, E vivono anche loro situazioni di malessere, que não conseguem explicar porquê. che però non riescono a spiegare il perché. E quando indagamos em uma situação de anamnese, E quando indaghiamo in una intervista con l'anamnesi, as pessoas tomam consciência do que antecedeu ao mal-estar. le persone insomma, assumono la consapevolezza di ciò che è accaduto prima che stessero male E conseguem reconhecer que com o ambiente ou com a pessoa que teve contato realmente não estava bem e a partir dali que aconteceu as reações que estava se queixando. e riesce così a riconoscere che durante il contatto con un determinato ambiente o con una determinata persona, da lì in poi ha iniziato a stare male e quindi ha capito insomma che è stata quella situazione a scatenare, a dare inizio al suo malessere. Uma vez atendia um intelectual bem materialista. Una volta ha prestato assistenza a un intellettuale molto materialista, incallito, Cético. molto scettico, E me disse que não acreditava em nada disso de energia.
e gli disse che non credeva in niente di tutto questo legato all'energia. Aí eu disse para ele, enfia o dedo aqui na tomada. Allora gli ho detto, beh allora metti un dito qua nella presa elettrica. E aí ele me disse, não. E lui gli ha detto no. Eu perguntei, mas por que não? E gli ho chiesto, ma perché no? Aí ele disse, porque eu vou tomar um choque. Allora gli disse, ma perché prendo uno shock? Aí eu disse, ah, traduz o ar. Aí eu disse, ah. Ele disse, então você acredita em energia? È uma emoção universal. Aí eu disse, então você acredita em energia? E quindi gli ha detto, ma allora tu credi nell'energia? Aí eu disse, porque você pensou no efeito, na consequência. Perché tu hai pensato agli effetti, alle conseguenze. E você está com uma consequência agora de uma energia que você resolve negar. E tu adesso ti trovi di fronte a una conseguenza dovuta a una certa energia che tu però ti ostini a negare. E eu vou usar uma energia que você disse que não existe para lhe deixar bem. Io adesso userò un'energia che tu dici non esistere per farti stare bene. E eu não estou nem um pouco preocupado que você não acredite. E io non sono neanche minimamente preoccupato per il fatto che tu non ci creda. Porque existe. Perché esiste. Fizemos o procedimento e a pessoa disse depois, passou o mal-estar que eu estava sentindo. Ha fatto un determinato procedimento e alla fine la persona, l'assistito, ha affermato è passato il malessere che stavo sentendo. Aí me perguntou, e o que foi que eu tive? E allora ha chiesto all'Indomar, ma cos'è allora che ho avuto? E eu respondi para ele, contágio psíquico. E allora l'Indomar gli ha risposto, contagio psichico. Ah, me explique sobre isso. Ah, spiegami qualcosa di questo. E eu vou explicar para vocês segundo o Espiritismo. E adesso l'Indomar ce lo spiegherà secondo lo spiritismo. Para ele, eu expliquei segundo a ciência, segundo o sistema espiritualista, e à medida que ele foi fazendo uma pergunta, eu disse, quem fala melhor sobre isso é o Espiritismo. E expliquei para ele também. Quindi l'Indomar ha iniziato a spiegarlo dal punto di vista scientifico, poi dal punto di vista spiritualista e infine gli ha detto, beh, il sistema che lo spiega, la corrente di pensiero che lo spiega meglio è lo spiritismo. E nella misura in cui lui continuava a fare delle domande è arrivato a dire guarda, lo spiega meglio di tutti lo spiritismo e ha iniziato così a spiegarglielo dal punto di vista dello spiritismo. E aí ele me disse, eu não acredito em religiões, mas nisso aí eu acredito. Allora gli ha risposto, io non credo nelle religioni, ma in questo che tu hai appena detto, in questo sì credo. Aí eu olhei para ele e disse, agora você crê, papudo? Allora si è girato, l'ho guardato e ha detto, ah adesso ci credi? Chiacchierone. E assim como nós estamos sorrindo aqui, sorrimos lá juntamente com ele, e ele chegou à seguinte conclusão: realmente tem muitas coisas que precisamos aprender. E quindi come abbiamo sorriso adesso qua, anche allora l'Indomar con questa persona hanno sorriso e alla fine, insomma, per concludere gli ha detto sì, questa è una cosa che tu hai bisogno di capire bene. Assim como vamos aprender agora. Così come adesso tutti noi apprenderemo. E aí vocês vão poder observar citações bem precisas que trata da questão e que todos precisamos saber, especialmente se estamos exercitando a mediunidade. Quindi adesso vedremo delle citazioni molto puntuali che tutti noi dobbiamo conoscere bene, soprattutto se esercitiamo, pratichiamo la medianità. Definições. E vamos trabalhar agora de contágio e de psíquico.
Do latim contagium, é a transmissão de uma doença por contatto immediato o imediato. Vediamo adesso le definizioni, prima di contagio, dopo di psichico. Contagio, dal latino contagium, il contagio è la trasmissione di una malattia per contatto diretto o indiretto. Psíquico concerne a alma, ao espírito, fenômenos psíquicos, relativo à alma ou às faculdades intelectuais e morais. Psichico, riguardante l'anima, lo spirito, fenomeni psichici, relativo all'anima o alle facoltà di tipo intellettuale e morale. Para quem não tenha qualquer noção, não existe coisa melhor do que colocar os conceitos para sabermos qual é o nosso ponto de partida. Per chi non ha la minima cognizione di quello che si parla, è sempre bene mettere a punto insomma, i concetti con le definizioni, così siamo più precisi per quanto riguarda quello di cui stiamo parlando. Quando falamos de contágio psíquico, predominantemente pensamos no sentido negativo. Quando ci riferiamo al contagio psichico, frequentemente pensiamo a un qualcosa di negativo, Mas vamos observar que também temos a possibilidade positiva. ma adesso osserveremo che esistono anche delle possibilità positive. Sentido positivo. A fé sincera é empolgante e contagiosa. Comunica-se aos que não a tinham ou mesmo não desejariam tê-la, segundo o Evangelho que estudamos, o Evangelho segundo o Espiritismo. In senso positivo, la fede sincera è avvincente e contagiosa, avvincente o stimolante. Si trasmette a coloro che non l'avevano o che addirittura non desideravano averla. Questo tratto dal Vangelo che noi studiamo, cioè il Vangelo secondo lo Spiritismo. Capítulo 19, a fé que transporta montanhas, instruções dos Espíritos, a fé, mãe da esperança e da caridade, item 11. Dal capitolo 19, intitolato La fede sposta le montagne, dalla sezione Istruzioni degli Spiriti, paragrafo La fede, madre della speranza e della carità, punto 11. Nós não temos como pegar a fé e dar para alguém. Noi non abbiamo modo di prendere la fede e darla a qualcun altro, Mas, ao agirmos com fé, nós inspiramos as pessoas. ma nell'agire con fede noi ispiriamo le persone. E à medida que nós conquistamos determinadas coisas com a força da fé, E nella misura in cui noi conquistiamo determinate cose con la forza della fede, nós demonstramos para as pessoas de que é possível realizar através desta força, desta virtude, desta conquista espiritual. noi dimostriamo alle persone che è possibile realizzare attraverso questa forza, questa virtù, questa conquista spirituale. E chega um momento que a pessoa deseja também experimentar isto. E arriva il momento in cui anche l'altra persona vuole provare, sperimentare questo. Irmã Dulce, ela uma irmã católica que tem um projeto fantástico no Brasil, em Salvador, que já desencarnou. Sorella, suora Dulce, che è stata, perché è già disincarnata, ma esiste ancora spiritualmente, una suora che ha sviluppato un progetto bellissimo nella città di Salvador di Bahia, in Brasile. Ela ensinava uma técnica para aumentar a fé. Ha insegnato una tecnica per aumentare la fede. Ela diz que nós devemos escolher coisas pequenas para conquistarmos. Ci ha insegnato che dobbiamo scegliere delle piccole cose perché le possiamo conquistare. Depois que conquistamos esta coisa, a gente vai aumentando o objetivo. Dopo che abbiamo conquistato questa piccola cosa, gradualmente aumentiamo l'obiettivo. Chega um momento que nós vamos conseguir realizar grandes coisas. Arriva un momento in cui riusciamo a realizzare grandi cose. Agora, não devemos
viveu o equívoco de que, por conquistar algo com a fé, ficamos com os braços cruzados. Adesso non dobbiamo cadere nello sbaglio di pensare che possiamo conquistare tutto con la fede rimanendo con le braccia incrociate, Não fazendo a nossa parte. ossia senza fare la nostra parte. Vamos imaginar que eu queira muito receber um abraço de Henrique. Adesso supponiamo che lui voglia ricevere un abbraccio da parte mia. E aí eu penso cá comigo, eu tenho fé que ele vai me dar um abraço. E adesso lui pensa intensamente, io ho fede che lui adesso mi darà un abbraccio. Mas eu sei, ou me disseram, ou eu tenho a impressão de que ele não gosta de dar abraço. Ma io so, o mi hanno detto, o ho l'impressione che a lui non piaccia dare abbracci. E eu começo a pensar, Henrico, quero um abraço. E lui comincia a pensare, Enrico, voglio un abbraccio. E Henrico, tô nem aí, tô nem aí, tô nem aí. Enrico è là, ma ho la testa di qua, la testa di là, insomma. Eu vou usar a minha fé, mas eu posso sim dizer para ele, Henrico, eu posso lhe dar um abraço e abrir meus braços. Io posso usare la mia fede, ma io la sto usando la mia fede, ma io posso anche dire, Enrico, vorrei tanto un tuo abbraccio, aprendo le braccia, dai vieni, dammi un abbraccio. Vamos ver se funciona. Henrico, eu quero lhe dar um abraço. Vediamo se funziona. Vem cá, cara! Viu que funciona? Ele não quer nem me soltar. Avete visto come funziona? Non volevo neanche lasciarlo. Eu estou usando esse exemplo que parece simples, até uma brincadeira, mas nós sabemos que tem pessoas que desencarnam de uma existência inteira e que não conseguem dar um abraço. Cioè lui si è servito di questo esempio tanto semplice che può sembrare anche uno scherzo, ma noi sappiamo che ci sono persone che arrivano a disincarnare senza avere mai dato un abbraccio. E depois volta com aquela falta profunda. E dopo torna attraverso la reincarnazione con quel senso Não, sem reencarnar, espiritualmente, no mundo desencarnou, espiritual. volta, sentindo falta, querendo abraçar, e o encarnado ainda diz assim, nunca me deu um abraço, agora vem pra cá com essa conversa. o disincarnato. O desencarnado. Ok? Allora, quindi disincarna è nel mondo spirituale e si trova con questa carenza, con questo senso di mancanza. E poi si presenta magari a qualche incarnato, si avvicina per abbracciarlo e allora l'incarnato può dire ma durante la sua vita incarnatoria non si è mai avvicinato per un abbraccio e adesso viene qua ad abbracciarmi. Porque em uma outra encarnação são outros 500. Otros 500 che hanno. Ou seja, esta é uma expressão que usamos no Brasil. Ah, ok. Ou seja, vai demorar mais, é mais ok. difícil, mais longo, é outra coisa, é outra história. Ok, un'altra incarnazione è un'altra storia, ci vuole tempo. Vamos mais. Andiamo avanti. Sentido negativo. De tudo o que revele um átomo de orgulho, fugir, como de uma moléstia contagiosa, que corrompe tudo em que toca. Lembrai-vos de que cada criatura traz na fronte, mas principalmente nos atos, o cunho da sua grandeza ou da sua inferioridade. No Evangelho segundo o Espiritismo. Ecco, più che sensazione è il senso negativo. Da tutto ciò che rivela un briciolo di orgoglio, fuggite, come da una malattia contagiosa, che corrompe tutto ciò che tocca. Ricordatevi che ogni creatura porta sulla fronte, ma soprattutto nelle azioni, l'impronta della propria grandezza o della propria inferiorità.
Anche questo è tratto dal Vangelo secondo lo Spiritismo, capitolo 21. Existem pessoas que têm um magnetismo poderoso, só que não sabe usar. Se for tirar uma fruta de uma árvore, mata a árvore. Ci sono persone con un magnetismo potente, ma che non lo sanno usare. Per esempio, se devono cogliere un frutto da un albero, vanno là, colgono il frutto, ma sono capaci di ammazzare, far morire quella pianta. Tira uma flor de uma planta e ela seca. Tolgono un fiore da una pianta e quella pianta secca. Conheci uma pessoa que se olhasse para um passarinho, logo de manhã cedo, o passarinho caía morto na hora. Ha conosciuto una persona che se all'alba, insomma, appena svegliata, guardava un uccellino svolazzare, insomma, quell'uccello in quell'istante cadeva, insomma, morto, stecchito. E quando ela me contou isso, o que foi que eu disse para ela? Olhe para lá. E quando gli ha raccontato questa cosa, cos'è che l'indomani gli ha detto? Distogli il tuo sguardo o guarda dall'altra parte. E isto acontecia em muitos momentos em que a pessoa tinha inveja. E questo succedeva in molti momenti in cui la persona non provava nemmeno invidia, Porque aí non guardava con invidia, tinha. sì, non aveva invidia. Tinha, scusa, ok. Havia, E questo sentia. succedeva quando la persona aveva invidia. Era invejosa. Ok, era proprio invidiosa. Algo que, graças a Deus, nenhum de nós sente. Un qualcosa che, grazie a Dio, nessuno di noi sente. Pode mentir? Sì. Po- È un sentimento. É um sentimento. Dà fra... Mas nós podemos melhorar. Ma noi possiamo migliorare. Por quê? Porque nós somos seres em evolução. Perché noi siamo esseri in evoluzione. E podemos cada vez mais nos melhorarmos emocionalmente e moralmente. E ogni volta di più possiamo migliorarci emozionalmente e moralmente. E quando melhoramos emocionalmente e moralmente, nós evitamos os processos ou os contágios obsessivos. E quando noi ci miglioriamo emozionalmente e moralmente, noi evitiamo il contagio ossessivo. Todas as vezes, pois, que em um grupo, um dos seus componentes cai na armadilha, cumpre-se proclame que há no campo um inimigo, um lobo no redil, e que todos se ponham em guarda, visto ser mais que provável a multiplicação de suas tentativas. Se enérgica a resistência o não levar ao desânimo, a obsessão se tornará mal contagioso, que se manifestará nos médiuns pela perturbação da mediunidade e nos outros pela hostilidade dos sentimentos, pela perversão do senso moral e pela turbação da harmonia. Vamos encontrar isto no livro dos Médiuns. Tutte le volte quindi che in un gruppo uno dei suoi componenti cade nella trappola, è necessario proclamare che nel campo c'è un nemico, un lupo nell'ovile, e che tutti devono stare in guardia, poiché è più che probabile che i suoi tentativi si moltiplichino. Se un'energica resistenza non lo porta al disanimo, l'ossessione diventerà un male contagioso che si manifesterà nei medium attraverso la perturbazione della medianità e negli altri attraverso l'ostilità dei sentimenti, attraverso la perversione del senso morale e il turbamento dell'armonia. Tutto questo è contenuto nel libro dei medium. Olha que essa citação ela é primorosa. E às vezes lemos, estudamos e passamos por cima sem alcançar o que Kardec queria nos alertar. Questa
citazione, questo passo è prezioso, è molto importante e tante volte noi lo oltrepassiamo leggendolo senza soffermarci adeguatamente per capire in che cosa Kardec ha voluto, per che cosa lanciarci un monito, un avviso. Nós sabemos, pelo menos os que estão mais habituados a lidar com a mediunidade, que todos podemos viver obsessões. Noi sappiamo, principalmente quelli che sono abituati ad avere a che fare con la medianità, che tutti siamo soggetti alle ossessioni. E a obsessão é um excelente processo de autoconhecimento. E l'ossessione è un eccellente processo di autoconoscenza, Se me permito aprender com ele. se io mi permetto di imparare con questo. Só que quase sempre nós nos posicionamos antagônicos à possibilidade de aprender com experiência. Solo che molto spesso noi ci poniamo in antagonismo con questa esperienza che invece potrebbe avere utilità perché ci potrebbe insegnare. Isto acontece por quê? Porque o nosso orgulho cria dificuldades para a gente assumir que naquele momento está precisando de ajuda. E questo accade perché? Perché il nostro orgoglio ci impedisce di capire che in quel momento noi abbiamo bisogno di cercare aiuto. Agora, olhe o link com o nosso tema. Adesso guardate il collegamento con il nostro tema. O contágio psíquico, vamos dizer assim, ponto vencido, sabemos que acontece. Il contagio psichico, tutto vencido? Ponto vencido. Punto vencido, ok. Ou seja, já explicando. Sì, il contagio psichico è un punto assodato, cioè tutti sappiamo che può succedere. Mas esquecemos que alguém no grupo, qualquer grupo, no centro espírita, na igreja, no trabalho, na família, Quindi, ma sappiamo anche che qualsiasi persona inserita dentro un gruppo, che può essere il centro spiritista, in chiesa, nel luogo di lavoro, in famiglia, estando comprometida, compromete outros. se anche solo una persona si trova compromessa, coinvolta in questo processo, contagia anche gli altri. O ditado popular diz que basta uma laranja estragada para estragar o cesto todo. Un proverbio popolare dice che basta un'arancia ammuffita, marcia, per far marcire tutti gli altri frutti. Quando nós, Cesto. quando nós estamos num grupo, tudo bem. Quando nós estamos num grupo, nós só precisamos estar mal-humorados para gerar influências nos outros. Quando siamo inseriti dentro un gruppo, ci basta essere di cattivo umore per generare una certa influenza in tutti. Alguém me diz boa noite e eu simplesmente não respondo. Qualcuno mi dice buonasera e io semplicemente non rispondo. Já crio no outro um desconforto. Già creo un malessere, un disturbo, ecco. Aí a pessoa insiste. Boa noite, Lindomar. E lì l'altra persona insiste, buonasera Lindomar. E eu, E lui risponde, vai que em italiano é diferente. talvez. Opa, não existe. Qualquer um de nós, por melhor que estejamos, uma reação dessa não iria gerar um desconforto. Chiunque di noi, per quanto bene possa stare in quel momento, di fronte a una situazione del genere, chi insomma non si sentirebbe un po' così, forse disturbato, sì, sconfortato, ok? Aí gera comigo, né? Ou melhor, com a pessoa que eu fiz, gera com os que viram eu fazer com a pessoa, e aí já contagiou todo mundo, já gerou uma perturbação na harmonia. Quando isto acontece, nossa vibração cai. Aí o obsessor diz assim, estou em casa.
E quindi questa mancanza di conforto che avviene in me avviene anche in tutti gli altri componenti di quel gruppo e quindi cosa succede? Che il livello vibrazionale del gruppo si abbassa e allora in quel caso arriva un ossessore che arriva insomma e dice bene, adesso mi sento a casa. Isto. No que baixamos a nossa vibração, nós entramos na frequência das energias negativas. Nel momento in cui abbassiamo la frequenza vibrazionale, noi entriamo automaticamente in quelle frequenze di energie negative. Aí está lá o obsessor e todos nós ajudando eles. E lì si trova quell'ossessore. E noi lo aiutiamo. Perfeito. Obrigado. Belo. E eu estou trazendo esse conteúdo de forma leve para que o efeito seja contrário do habitual. Porque quando falamos sobre isso, normalmente a gente lembra de situações semelhantes e acabamos entrando naquela frequência. Então eu estou falando de algo grave, que acaba com famílias, com grupos, com empregos, com relacionamentos, de forma leve, embora eu esteja acima do peso. Quindi parliamo di questo argomento così delicato in maniera leggera, per ottenere l'effetto contrario rispetto a quello che si ha normalmente quando si parla di questi assunti. Perché quando si parla di ossessioni, in genere ci si collega a eventi o situazioni traumatiche o negative e quindi si abbassa il livello vibrazionale. Invece parliamo di questa dinamica che avviene frequentemente all'interno di gruppi, luogo di lavoro, in famiglia, nelle coppie, eccetera, in maniera appunto leggera per comprendere comunque bene senza abbassare la frequenza vibrazionale. Muito obrigado por não traduzir a última parte. Então, Talvez piaci. não, foi o mentor ajudando. Porque eu tinha dito, embora eu esteja acima do peso, eu fiz de forma leve, embora eu esteja pesado, acima do peso. Mas eu, Você é generoso. giustamente per non baciare. A balança. Muito bem. Aqui umas questões importantes. Em se tratando do centro espírita, se eu sou o dirigente de uma reunião e eu percebo que tem alguém que não está bem, e se a pessoa não tiver condição de eu poder ir conversar com ela, eu já coloco em atendimento, porque vai afetar o grupo. Quindi adesso collochiamo questa situazione nel centro spiritista. Se domani suppone, insomma, io sono dirigente di una sessione medianica e inizia la sessione, ma io noto che c'è un componente del gruppo che si trova in disarmonia e non ho avuto il tempo di parlare con lui o con lei prima, cosa faccio? Devo collocarlo nella sessione di trattamento. E na maioria das vezes a pessoa nem sabe, porque às vezes a pessoa tem dificuldade de sentar e conversar que não está bem, porque às vezes não tem nem consciência que está afetado ou vivendo uma pressão obsessiva, um processo obsessivo. E molte volte avviene tutto questo senza che la persona diretto interessato lo sappia, perché non ha avuto la volontà di parlare del suo malessere, della sua disarmonia, o anche perché proprio non ne ha neanche la consapevolezza. Pertanto avviene il trattamento e tutto quanto senza che la persona se ne renda conto. Vamos mais. Como resolver o contágio obsessivo? Andiamo avanti. Come risolvere il contagio ossessivo? Caridade como antídoto.
Carità come antidoto. Como a caridade é o mais forte antídoto desse veneno, a obsessão, contágio obsessivo, o sentimento da caridade é o que eles mais procuram abafar, eles, os obsessores. Não se deve, portanto, esperar que o mal se haja tornado incurável para remediá-lo. Não se deve sequer esperar que os primeiros sintomas se manifestem. O de que se deve cuidar, acima de tudo, é de preveni-lo. Encontramos no livro dos Médios. Quindi, poiché la carità è il più potente antidoto di questo veleno, cioè il contagio ossessivo, il sentimento della carità è ciò che essi, cioè gli ossessori, cercano maggiormente di soffocare. Non si deve pertanto aspettare che il male sia diventato incurabile per porvi rimedio. Non si deve nemmeno aspettare che si manifestino i primi sintomi. Ciò di cui ci si deve preoccupare, prima di tutto, è di prevenirlo. Tutto questo è contenuto nel libro dei medium. Nós temos uma máxima espírita que é fora da caridade não há salvação. Noi abbiamo una massima spiritista che è fuori dalla carità non c'è salvezza. Mas precisamos entender tanto o que é caridade como é essa salvação. Ma abbiamo bisogno di capire tanto che cosa sia questa carità, così come che cos'è questa salvezza. Se eu não estou bem, além do tratamento, devo continuar praticando a caridade. Se io non sto bene dopo aver fatto il trattamento, devo continuare a praticare la carità. Porque naquele ambiente, naquela aclimatação, eu vou me protegendo mais de ficar disponível para os obsessores. Perché in quell'ambiente, in quell'acclimatamento, io resto, come dire, protetto di fronte alle influenze, agli attacchi degli ossessori. Uma das coisas que os obsessores mais fazem é querer nos isolar de quem pode nos ajudar. Una delle cose che gli ossessori più frequentemente fanno è di isolarci, di allontanarci proprio da coloro che più potrebbero aiutarci. E junto com isso, eles atuam de uma forma que nos faz crer que a gente não deve estar perto daquelas pessoas. E assieme a questo riescono anche a farci credere che noi non dobbiamo più stare vicino a quella persona. Como isso acontece? É o processo ou o tipo de obsessão que se chama de fascinação. Come questo avviene? È un processo ossessivo che prende il nome di fascinazione, Que me faz crer em determinada ideia, ou em determinada emoção, ou em determinado sentimento, e que me afasta da pessoa. cioè mi fa credere in una determinata idea o emozione o sensazione e la quale mi fa allontanare da quella determinata persona. E quanto mais amigos formos, mais atentos temos que ficar. E quanto più amici siamo, tanto più attenti dobbiamo essere. Já vivi isso várias vezes. Ha già vissuto tutto questo varie volte. Eu e Jorge, o vice-presidente do Porto da Esperança. E lui e George, il vicepresidente del Porto da Speranza. Eu gosto dele e ele gosta de mim. A lui piace Lindomar, a Lindomar piace George. Porque em um dado momento, sem motivo, ele vai dar risada, ou eu, e eu ou ele vamos achar ruim aquela risada. Perché in un certo momento, in modo così inaspettato, lui fa una risata, o George o Lindomar fa una risata, e o lui o Lindomar pensano che quella risata non sia gradevole. Vou buscar ilustrar. Come? Vou dar uma ilustração. Adesso facciamo un esempio. Um exemplo. Aí, Henrico agora é Jorge.
Adesso facciamo finta che io sia George. Eu sou lindo. Lui è bello, è Lindomar. Aí ele sorriu, tá vendo? Eu falei de propósito. Aí eu me pego pensando assim, que cara bestalhado tá sorrindo de quê? Como é que você vai traduzir isso? Io ho sorriso. Idiota, vai, fica mais fácil Ok, sì. do que abestalhado. Ben facile. Vai. Allora io ho sorriso, allora lui inizia a pensare, ma cioè, questo qua perché sta ridendo? Cos'è che ha da ridere? Idiota. E eu falei algo que ficou engraçado, mas eu sinto um sentimento antagônico a uma reação que é natural. E io ha detto qualcosa di divertente, ma ha sentito qualcosa dentro cioè di fronte a una reazione naturale della risata, ha sentito qualcosa di negativo. Sim. Ok. Ele, Jorge, me lembra de uma regra, do horário, por exemplo, de uma coisa que precisa ser feita e que eu posso ter esquecido mesmo. E eu fico com uma animosidade. Ele está pensando o quê? Ele é o vice-presidente, o presidente sou eu. Endoidei. Allora, per esempio, non so, George gli fa notare che c'è da rispettare un orario oppure una determinata regola e allora Lindomar può iniziare a pensare, resta un po' amareggiato, resta o sentimento o emozione di Raiva, rabbia, anche di rabbia. E pensa, ele está pensando o quê? lui cos'è che ha in mente? Cioè, lui è il vicepresidente, il presidente sono io, cioè è Lindomar. Che cosa vuole? Não faz sentido isso. A pessoa está tentando ajudar. Ó, você pode ter esquecido. Tipo, a gente está aqui e aí brincando, esquecemos de fazer a oração. Aí alguém diz assim, a oração tem que me lembrar. Entende? Porque se a gente tem uma relação boa, eu estou sentindo isso agora. Aí tem uma expressão que a gente usa no Brasil, eu gosto de usar. Allora, per esempio, quindi non ha senso tutto questo. Facciamo un altro esempio, perché la persona voleva soltanto aiutare ricordando l'orario, cioè voleva solo preoccuparsi che le cose funzionassero bene. Se siamo amici, se ci vogliamo bene, non ha senso prendersela per queste cose. Adesso ha fatto un altro esempio, non so, siamo lì che scherziamo, ridiamo un po' e le attività vanno avanti e a un certo punto George gli dice: hai dimenticato di fare la preghiera? E allora subito il suo umore cambia, diventa rabbioso e dice: cosa pensavi, che non volessi fare la preghiera? Ecco, cioè, tutto questo non ha alcun senso. Foi isso? A pressa, Foi. a raiva. Foi. Ok. Além disso, o que você não viu Ok. foi que de propósito eu não parei para que alguém aqui dissesse assim, ele tem que traduzir. Ok. Quindi, ok. Di proposito però è andato un po' avanti, giustamente perché voleva che qualcuno reagisse dicendo: fermati, lui deve tradurre. E eu, obsidiado. Lui è ossessionato. Tá pensando o quê? Quem tá fazendo a palestra sou eu. Aí Naí vai me dizer, eu sou a coordenadora da caravana do Esperança. Os dois obsidiados. Per esempio Lindomar potrebbe rispondere: ma stai pensando che cosa? Che non sapevo che dovevo fermarmi? E allora Nair può rispondere: io sono la coordinatrice della carovana della speranza. E allora da un ossessionato, due ossessionati. E olha, eles investem mesmo nisto. E como a gente cai com facilidade nisso. E loro investono molta energia in tutto questo e anche dobbiamo osservare come tutti noi cadiamo facilmente in questa trappola. Quando isto acontece, tem uma expressão que eu gosto de usar no Brasil. Tem boi na linha. Quando succede questo c'è un'espressione brasiliana che a lui piace usare e dice tem boi, Boi na linha. un boi. Às vezes uma boiada inteira. C'è un bue na linha. Na linha.
Na linha, ok. na linha, C'è un bue. na nossa che- comunicação. Un boi, un biscio, boi. Bovino. Ok, sì, sì, sì. Ok, c'è un bue al telefono oppure collegato nei pensieri. Ok, Ok? sì. Era um boi, mas você viu quantos? Cada um boi. Só para ver que um estímulo pode nos envolver, ó, assim, ó, e comprometer as relações que eram boas. Solo per vedere come un semplice stimolo può coinvolgersi in tanti, come uno schiocco di dita, e può portare a rovinare facilmente le relazioni. Quem trabalha com desobsessão entra na briga dos outros. Chi lavora con le disossessioni entra nei litigi degli altri. Quando a gente resolve entrar na briga de dois que querem brigar, o que acontece? Quando riusciamo a entrare nel litigio che avviene tra due persone, cosa succede? Eles nos atacam para nos anular, porque eles querem brigar. Loro ci attaccano per annullare il nostro intervento perché vogliono continuare a litigare. Na família, In famiglia, pai e mãe brigando. padre e madre che litigano. Aí um filho resolve dizer: pera aí, parem com isso. E lì il figlio decide di intervenire, dice: ma fermatevi, finitela. Às vezes os dois, o pai e a mãe, dizem, não se meta nisso. A volte entrambi i genitori nello stesso momento si girano verso il figlio e dicono: non intrometterti nei nostri affari. E o filho só estava pedindo: calma, ó paz, vamos viver bem. E il figlio in realtà stava soltanto chiedendo di essere un po' più calmi. Genitori, mamma, papà, cerchiamo di vivere bene. A equipe mediúnica é o filho. Calma, vamos viver bem, vamos perdoar, vamos superar. L'equipe medianica è come il figlio che dice appunto: calma, possiamo vivere bene, perdoniamoci, superiamo questo momento. E o obsessor ou os obsessores vão reagir igual o pai e a mãe. E l'ossessore o gli ossessori agiranno così come hanno agito quel padre e quella madre. Mas vamos considerar um outro aspecto do processo. Ma adesso consideriamo un altro aspetto del processo. Vamos imaginar que o pai e a mãe, na hora, a consciência caindo, parou de brigar porque o filho pediu. Adesso ipotizziamo che il padre e la madre si riprendono, insomma, e rinsaviscono in qualche modo e si rendono conto che aveva ragione il figlio quando ha chiesto di fermare quel litigio, insomma. Pararam de falar, mas o duelo mental continua. Così finiscono di parlare, ma il duello mentale continua. E continuam se olhando com estranheza. E continuano a guardarsi con estraneità. E vão dormir e às vezes não conseguem dormir, porque o duelo mental continua. E vanno a dormire, ma non riescono a dormire perché il duello mentale continua. Se um dos dois identifica e percebe o processo, faz uma oração, sai da faixa e dorme. Se uno dei due riesce a identificare quel processo lì, fa una preghiera, esce da quella fascia, cioè si eleva e riesce a dormire. E o outro fica vivendo a experiência. E l'altro invece rimane a vivere quell'esperienza. O que vai agravar o próximo dia. Ciò che andrà ad aggravare il giorno successivo. Porque enquanto um descansou saindo da faixa, o outro se cansou mais e potencializou a questão. Perché mentre uno ha elevato la sua vibrazione con la preghiera e è riuscito a riposare,
l'altro è rimasto in quella frequenza vibrazionale, si è stancato perché non ha dormito e ha addirittura potenzializzato il duello mentale, quel processo di duello mentale. Em síntese, por que isso acontece? In sintesi, perché questo accade? Porque a gente prefere ter razão do que ser feliz. Perché tutti noi normalmente preferiamo aver ragione piuttosto che essere felici, Mas estamos melhorando. ma stiamo migliorando E vamos em frente. e andiamo avanti. Qual é o meio, né? Ou os meios eficazes para a gente resolver essa questão? Para isso, Qual è il mezzo o quali sono i mezzi efficaci per risolvere questa questione? para isso, dois meios eficazes, se forem bem aplicados: a prece feita do coração e o estudo atento dos menores sinais que revelam a presença de espíritos mistificadores. O primeiro atrai os bons espíritos, a prece, que só assistem zelosamente os que os secundam mediante a confiança em Deus. O outro prova aos maus que estão lidando com pessoas bastante clarividentes e bastante sensatas, para se não deixar ludibriar. No livro dos médios aprendemos isto. Per fare questo, due sono i mezzi efficaci, se sono ben applicati: la preghiera fatta con il cuore e lo studio attento dei minimi segnali che rivelano la presenza di spiriti mistificatori. Il primo, cioè la preghiera, attrae i buoni spiriti che assistono con zelo solo coloro che li seguono con fiducia in Dio. L'altro, cioè lo studio, dimostra ai malvagi che hanno a che fare con persone abbastanza perspicaci e sensate da non lasciarsi ingannare. Tutto questo è contenuto nel libro dei medium. Muito clara a lição. È molto chiara la lezione, Só que nós ainda não acreditamos no poder da prece. solo che noi non crediamo ancora nel potere della preghiera. Alguém diz, ore. No meu caso, não vai resolver. Qualcuno ci suggerisce prega e noi rispondiamo spesso ma nel mio caso non risolverà nulla. Especialmente se a gente tiver com vontade, não de perdoar e de superar, mas de socar a pessoa. Specialmente se la persona ha voglia non di perdonare e di superare, ma di tornare indietro e dare un pugno all'altra persona. Dá um punho. Sì, pugno, pugnare, pugnare è latino, Sì. combattere. Eu brinco com isso, e já disse, para ficar mais leve. Mas como a gente estraga dias, semanas, meses, anos, uma existência inteira por conta de uma questão dessa. Lui scherza su queste questioni per che il discorso sia un po' più leggero, ma quante persone perdono giorni, settimane, anni, intere vite perché si fissano, litigano e si fissano su questioni simili. Hoje é terça-feira. Oggi è martedì. Temos 3 dias desta semana, domingo, segunda e terça. Abbiamo 3 giorni di questa settimana, domenica, lunedì, martedì. Nesses 3 dias, já aconteceu alguma coisa que nós poderíamos ter feito uma prece do coração para superar e a gente nem lembrou de fazer? In questi 3 giorni abbiamo vissuto l'esperienza di esserci trovati appunto in una situazione che avremmo potuto superare facilmente con una preghiera e noi non l'abbiamo fatta quella preghiera. Sabe o que que nos ajuda a lembrar na hora que precisa? Hábito, a força do hábito. Sapete che cosa ci aiuta a ricordare di farla nei momenti in cui c'è bisogno? L'abitudine, cioè la forza dell'abitudine. Vamos lá. Andiamo avanti. 2 questões muito importantes. A afinidade e sintonia, vinculações espirituais. 2 questioni molto importanti: affinità e sintonia, legami spirituali. Não lhes bastando esse motejo, atiram-se para a terra quais abutres famintos.
os obsessores. Procurando entre os homens uma alma que lhes dê fácil acesso às tentações. Encontrando-a, delas se apoderam, exaltando-lhe a cobiça e procurando extinguir-lhe a fé em Deus, até que, por fim, senhores de uma consciência e vendo segura a presa, estendem a tudo quanto se lhe aproxime a fatalidade do seu contágio. Non contenti di questa motivazione, gli ossessori si gettano sulla terra come avvoltoi affamati, cercando tra gli uomini un'anima che dia loro facile accesso alle tentazioni. Una volta trovata, si impossessano di lei, esaltando la sua bramosia e cercando di estinguere la sua fede in Dio, finché alla fine, padroni di una coscienza e considerando sicura la preda, estendono a tutto ciò che le si avvicina la fatalità del suo contagio. Lembre, afinidade e sintonia são duas leis espirituais que funcionam o tempo todo. Ricordatevi che affinità e sintonia sono due leggi spirituali che funzionano sempre, De forma positiva ou de forma negativa. in maniera positiva e in maniera negativa. Se continuamos em uma faixa negativa, atraímos o negativo. Se continuiamo a stare in una fascia negativa, attraiamo il negativo. E à medida que vamos nos habituando, mantermos na faixa positiva, E nella misura in cui ci abituiamo a mantenerci invece in una fascia positiva, só nos chegará o negativo segundo uma necessidade evolutiva. ci arriverà il negativo soltanto sulla base della necessità evolutiva. E então nos preparamos para não sofrer tanto com base nos contágios psíquicos. E allora ci prepariamo per non soffrire così tanto di fronte ai contagi psichici. Veja o que Kardec nos ensina. Guardate cosa Kardec ci insegna. Contágio psíquico. Os maus pensamentos corrompem os fluidos espirituais, como os miasmas deletérios corrompem o ar respirável. I cattivi pensieri corrompono i fluidi spirituali, così come i miasmi deleteri inquinano l'aria respirabile. Eu estou me percebendo com uma questão lá que está me incomodando. Scusa, una questione? Que está me incomodando. Ok. Io mi sto coinvolgendo insomma con una questione che mi sta disturbando. E está me incomodando tanto que eu não estou nem conseguindo fazer uma oração. Mi sta disturbando così tanto che non riesco nemmeno a fare una preghiera. Porque eu até começo a fazer, mas o pensamento continua ali. Perché io posso anche iniziare quella preghiera, ma dopo il mio pensiero torna sempre a quella questione là. Eu posso usar outro recurso. Posso allora usare altre risorse, Uma música boa, por exemplo. una musica, una buona musica per esempio. Procuro me ocupar fazendo alguma coisa que exija minha atenção para eu parar de falar sobre, pensar sobre aquilo. Cerco di fare qualche attività che esiga la mia attenzione in modo da fermarmi a pensare, insomma, fermare il pensiero rivolto sempre a quella questione. Ou mesmo, me imagino, por exemplo, se é relacionado a uma pessoa, pedindo perdão a ela e abraçando ela. Oppure se la questione riguarda il rapporto con un'altra persona, posso immaginarmi di chiederle scusa e di visualizzare insomma che io abbracci quella persona. E qual é a dificuldade de fazer essa técnica? E qual è la difficoltà nel fare questa tecnica? Porque na hora que eu penso, eu pedindo perdão à pessoa, eu digo, mas quem tem que me pedir perdão é ela. Perché nel momento in cui io mi visualizzo mentre chiedo perdono a quella persona, mi viene il pensiero, ma chi deve chiedere perdono è lei a me. Esquece isso. Dimentichiamo questo. Menos orgulho. Meno orgoglio. Olha, os espíritos superiores nos dão provas o tempo inteiro que quem inicia o processo de superação é quem tem melhor condição. Guardate, gli spiriti superiori ci danno prova continuamente di questo, cioè che chi inizia il processo del perdono è chi usufruisce di una migliore condizione. Aí uma vez eu falei isso em uma palestra, Una volta ha detto questa cosa qua in una conferenza e aí a pessoa depois me perguntou, e dopo una persona è andata a chiedergli, mas se eu pensar que eu vou fazer isso porque eu sou melhor
não é orgulho e vaidade também? Ma se io penso di fare questo perché io sono migliore dell'altra persona, non è anche questa vanità, non è orgoglio? Aí eu disse para a pessoa, mas pelo menos você está fazendo a coisa certa. E allora la risposta a questa persona, sì, lo è, ma almeno questo ti porta a fare la cosa giusta. E ao ir fazendo a coisa certa, a gente vai se melhorando. E nel continuare a fare la cosa giusta, ci miglioriamo. Não é melhor do que por orgulho e vaidade fazer a coisa errada? Non è meglio fare così piuttosto che per orgoglio e vanità fare la cosa sbagliata? E aí, à medida que nós vamos crescendo, a gente descobre que sim, a gente devia ter pedido perdão mesmo. E nella misura in cui noi continuiamo a crescere, noi ci rendiamo sempre più conto che sì, toccava a noi chiedere davvero perdono all'altra persona. Já dei vários exemplos, vou trazer aqui só o fundamento de que existe processo de contágio psíquico individual e que existe processo de contágio psíquico coletivo. Quindi abbiamo già dato diversi esempi del fatto che esiste sia un contagio psichico individuale sia un contagio psichico collettivo. Isso. Para concluirmos, Bene, per concludere, contágio individual e coletivo. contagio individuale e collettivo. Pelo simples fato de pensar cada pessoa, portanto individual, a remessa de si determinada carga de matéria psíquica cuja constituição resulta do impulso mental em contato com as moléculas da matéria primitiva ou fluido cósmico universal. Dessa combinação resultam partículas mentais cuja agitação gera ondas de alta ou baixa frequência, dependendo do teor do pensamento. Per il semplice fatto di pensare, ogni persona emette una determinata quantità di materia psichica, la cui costituzione deriva dall'impulso mentale a contatto con le molecole della materia primitiva o fluido cosmico universale. Da questa combinazione risultano particelle mentali la cui agitazione genera onde di alta o bassa frequenza, a seconda del tenore del pensiero. Em função do horário, eu vou simplificar. O fundamento está aí. Eu não gosto de Henrique. In funzione dell'orario adesso semplificherà. Il concetto è lì, adesso fa un esempio. E é verdade. Ok. Questa è anche una verità. Cioè a lui non gli piaccio, ecco. Aí a vida nos coloca juntos, ele como meu tradutor, para me dizer assim, quem vai lhe ajudar é ele. Ama esse trem? Allora la vita cosa fa? Ci mette vicini, mi mette al suo fianco come traduttore per dirgli che cosa? Chi ti aiuterà adesso sarà lui. Collaborate. No, non è? Ama esse trem. Ama esse trem. Essa coisa. Ok, trem. Esse ser humano chato. Ama questa roba, insomma, questa cosa. Isso. Trem é, né? Do mineiro. Trem. Lá no Brasil. È negócio? Não. Trem é trem. Trem, ok. Só que no sentido de trem. Ok, vai. Uma coisa. Ok, una cosa. Uma coisa. Ok. E eu digo, muito obrigado, você é muito gentil. Imagina. Você queria, não queria? Trem. Você queria? Pouquinho, mas... Tem um aí pra... Não, brincadeira. Tem. Ok, grazie. Não é brincadeira. Tá vendo aí? Aí a vida coloca ele para me ajudar em uma coisa necessária e eu penso assim, mas ele é muito chato. Quindi la vita gli mette me al suo fianco e lo posso davvero aiutare, ma allora lui pensa, ok, però questa persona è proprio noiosa. E chega uma hora que eu coloco coisas como se fosse um problema que não são. E arriva il momento in cui io mi metto in testa delle cose come se fossero dei problemi che in realtà non esistono. Por exemplo, Ad esempio, ele é chato e tem pouco cabelo. lui è noioso e ha gli occhiali.
O que é que tem ter pouco cabelo e ser chato? Nada! Ho pochi capelli. Ma cosa ha a che vedere il fatto di essere noioso e avere pochi capelli? Niente. E eu passo a considerar que ter pouco cabelo é motivo para eu achar ele chato. E lui però passa a considerare il fatto che per il fatto che io abbia pochi capelli sono anche noioso. E eu nem raciocino sobre isso. Ma vedete che allora in quel caso lui non ragiona su questo punto. E aí se alguém chegar e dizer assim, ó, não tem nada a ver ele ter pouco cabelo e, ok? E você achar que ele é chato por isso. Aí eu, de forma bem infantil, digo assim, mas ele é chato mesmo. Não me permiti pensar nem quando alguém tentava me ajudar. Quindi se qualcuno allora si avvicina a lui e gli dice guarda che non ha niente a che vedere il fatto che abbia pochi capelli con il fatto che sia noioso e se lui allora anche in quel caso dovesse reagire in modo infantile dicendo anche se non c'è una relazione comunque è una persona noiosa, ecco, vuol dire che non si è reso conto che non sta ragionando neanche quando una persona ha tentato di aiutarlo. Vamos para o processo coletivo agora? Adesso passiamo al processo collettivo. Ileana, você já viu como o Henrique é chato? Roger, eu estou muito chateado com o Henrique porque ele é muito chato. Naí, eu sei que você vai concordar comigo, porque ele também já foi chata com você. Ok? Mayra, com a sua cara eu já vi que você concorda. Ele é chato mesmo. Eu vou, disseminando. E aí eu torno um processo coletivo, que seria individual. Quindi allora, per esempio, per passare dall'individuale al collettivo, Indomar va prima da Ileana, poi da Rogerio, poi da Nair, poi da Mayra, a ognuno dicendo, hai visto come Enrico è noioso? So che anche tu sei d'accordo perché non può essere che così, insomma. Quindi dal processo che era individuale inizia a diventare, perché dissemina quest'idea anche in altre persone, quindi diventa collettivo. Aí agora, vamos tirar daqui essa imagem de chato, porque ele não é chato, era só um exemplo. Adesso togliamo questa immagine di noioso perché non sono noioso, era solo un esempio. Vamos ao fundamento agora do coletivo? Adesso vediamo il fondamento relativo al collettivo. Do ponto de vista coletivo, as construções mentais modeladas por inteligências doentias, no caso a minha, terminam por envolver a sociedade em uma psicosfera miasmática cuja ação virulenta determina risco de contágio psíquico para quantos se afinem com aquele padrão vibratório ou não contem com defesas internas capazes de situar-lhes o pensamento em faixas mais elevadas. Dal punto di vista collettivo, le costruzioni mentali modellate da intelligenze malate, nel caso dell'esempio la sua, finiscono per avvolgere la società in una psicosfera miasmatica la cui azione virulenta determina il rischio di contagio psichico per coloro che si sintonizzano con quel modello vibratorio o non dispongono di difese interne in grado di collocare il loro pensiero su livelli più elevati. No livro Saúde e Espiritualidade, capítulo 8, Contágio Psíquico, não tem aqui o segundo espiritismo, foi de uma tentativa de correção do título lá, é só Contágio Psíquico, de Levi Clayton e do Espírito Augusto. Ok. Tutto questo è contenuto nel libro Salute e Spiritualità, capitolo 8, Contagio Psichico, degli autori Augusto, che è lo spirito, e Clayton Levi, il medium. Todos nós, se não tivermos cuidado, fazemos isso. Tutti noi, se non facciamo attenzione, facciamo questo. Isto é muito sério. Questo è molto serio. E às vezes é sem inconsciência, a gente acha mesmo que tem razão. E a volte anche in modo incosciente e pensiamo anche di aver ragione.
Eu usei Henrico por uma questão didática. A gente estava aqui, né? Mas pode ser com qualquer pessoa. Inclusive eu lhe peço desculpa por lhe colocar no lugar ruim do chato. Ha usato me come esempio perché siamo qua vicini, ma avrebbe potuto usare qualsiasi altra persona. Inoltre mi chiede scusa per avermi messo l'etichetta, insomma, di noioso. Ecco. Sim. Agora nós vamos concluir. E eu quero dizer que eu precisei detalhar mais com alguns exemplos, porque tinha função terapêutica para todos nós. Ok? E adesso ci abbiamo alla conclusione. Ha dovuto soffermarsi su diversi esempi perché ha sentito che hanno avuto e dovevano avere una funzione terapeutica per tutti noi. Muita paz, para que os nossos contatos e vínculos sejam saudáveis, educados, transcendentes e amorosos. Molta pace affinché i nostri contatti e legami siano salutari, educati, trascendenti e amorevoli. Grazie. Molto bene. Bene. Mais uma vez, muito obrigado. Muito. Sì, certo. Regina ha una domanda? Sim, em um modo Resumido, resumido, miasmi, perché lei è rimasto perfeito. Energias ruins, negativas. Energie cattive, negative. Muito bem. Muito obrigado. Você gostou da precisão? Bem sincera. Sì, perfetto. No, è che sarebbe bellissimo rimanere qua ancora. Abbiamo purtroppo un po' di limiti con gli orari perché i nostri vicini, insomma, fino alle 10:30, ecco, ci consentono di stare qua e dopo un po' così perché devo andare al lavoro. Insomma, ci siamo messi d'accordo, ecco, per non litigare, appunto, per mantenere contatti salutari, educati, trascendenti e amorevoli. E quindi ecco, vi chiediamo fin da subito la collaborazione a insomma, salutarci in modo un po' rapido alla fine. Ecco. Podemos, muito bem, muito obrigado. Ancora una volta grazie di cuore alla carovana, a tutti voi e grazie di cuore anche a tutte voi che siete venuti qua in presenza, a tutti quelli spiriti e anche amici che non hanno potuto esserci ma che sappiamo si sono comunque sintonizzati con il nostro evento, e tra un po' insomma lo metteremo anche su YouTube nel nostro canale Spiritismo Italia per renderlo disponibile a tutti. Ecco, aspettiamo di solito un mese o due e poi insomma divulgheremo il link per vedere le due esposizioni. Possiamo concludere con un piccolo momento di preghiera finale, di ringraziamento, ok? Possiamo forse abbassare un po' la luce. Ringraziamo l'intelligenza suprema, la causa primaria di tutte le cose, per averci offerto questa opportunità oggi di riflettere e meditare su contenuti e esempi tanto importanti per le nostre esistenze, e chiediamo che sempre nuove opportunità di crescita con amore e saggezza ci siano concessi. Ringraziamo il Divino Maestro Gesù per le sue vibrazioni amorevoli, Maria di Nazareth che possa avvolgerci sotto il suo mantello protettivo, e ringraziamo anche tutti i nostri amici e compagni di lavoro del mondo spirituale, che possiamo assieme a loro costruire sempre più un'umanità, a partire da noi stessi, un'umanità più fraterna, più amorevole, più armonica, più cristiana, umana, più solidale, ecco.
che possiamo adesso da parte nostra fare la nostra vibrazione finale, che possa avvolgere, che possiamo fare scaturire dal nostro centro cardiaco un sentimento di amore fraterno e pace, che possa arrivare a tutti coloro che sono legati a noi per un qualsiasi motivo, sia che si tratti di laci di affetto, sia che riguardi le catene del disamore, attraverso le parole che il Maestro Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi riprendiamo i nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci da tutti i mali, così sia. Grazie di cuore, tanta pace.